Ah! Ah! Ecco, Bert, è l'ora della sfida finale. Io sfido te ad andare fino da Crusty Burger in skateboard e ritorno... nudo! Nudo come? Senza mutande. Poi le buste mi vedono al birillo. Oh, ho capito! Allora ti dichiaro subito Pollo Fifo a vita! Tutte le mattine ti sveglierai sentendo Buongiorno, Pollo Fifo! Al tuo matrimonio canterò Ora mi piacciono gli uomini. Non guardare dove sto indicando! In nome della cruderia americana! Allo aia! Bambini, prima di mangiare ricordatevi di ringraziare il Signore per questo abbondante pene! Abbondante pene! Amen! Senti, c'è rotto! Nessuno piace portare i visti in pubblico, ma questa è la legge! Ora del pasto! Non potete lasciarmi qui fuori! Non ti preoccupare, ti abbiamo trovato un amico con cui giocare! Nelson, tesoro, dov'eri finito? Amen! Ok, quale sarebbe il problema, gente? Degli che sei stato tu a sfidarmi! Se questo è vero, allora la colpa te la devi pigliare tu, non tuo figlio! Che cosa mi succede se la colpa è mia, per esempio? Dovrai frequentare un'ora di lezione per genitori! È stata un'idea sua! È un bambino incontrollabile, ve lo giuro! Non so più che pesci prendere! Venimmo in tribunale, Mariulo! Ok, Bart, andiamo a ingrassarci la gola! Almeno mi hai portato i vestiti! Maglietta, calzini, tutto quello che ti serve! Non mi hai portato i pantaloni! E chi sono io? Brago Braga! Questo è il giorno peggiore della mia vita! È il giorno peggiore della tua vita finora!